Grandi lavoratrici, le formiche. Le formiche? Le formiche. Avete mai visto una formica oziosa o addormentata? No. In questo mondo non esiste stagione in cui una formica possa fermare il suo incessante lavoro anche solo per un attimo. E lo sapeva bene la cicala, che passava l'estate cantando e guardando il lavoro delle operose formiche. Tutte in fila indiana le formiche si muovevano come soldatini di un esercito minuscolo, per portare a casa qualche avanzo e qualche briciola, senza mai fermarsi perché questa era la regola. E costantemente camminavano così per tutto il giorno. Sotto un sole torrido facevano provviste per l'inverno. Ma lassù, guarda chi c'è, la signora cicala. Si riposa con un pascià, gorgheggiando da sola. Ma lassù, guarda chi c'è, la signora cicala. Si riposa con un pascià, gorgheggiando da sola. Se ne stava là, tranquilla, pacifica. Si era posata su una grossa foglia di sicomoro e si dondolava come fosse su un'altalena, trillando spensieratamente. Le formiche lavoravano e lei cantava. Basta! Fermatela! Sopprimetela! Annullatela! Arrestatela! Portatela via! Povere formiche, lavorare era impossibile nelle vicinanze di una tale rompiscatole. Tutto il santo giorno i suoi gorgheggi continuavano, piene di pazienza le formiche sopportavano. Poi l'estate terminò e le foglie cominciarono a cadere. Arrivò l'inverno e tutti i campi si coprirono di neve. Ma lassù, guarda chi c'è, la signora cicala. È un po' strana in verità, sembra un poco nervosa. Ma lassù, guarda chi c'è, la signora cicala. È un po' strana in verità, sembra un poco nervosa. Non gorgheggia più, anzi volava disperatamente da un albero all'altro, come se fosse alla ricerca di qualcosa. Le formiche la videro, ma non se ne preoccuparono tanto, se non altro ora c'era silenzio. Finché un giorno, un freddissimo mattino di dicembre, mentre le formiche stavano sistemando nelle dispense le provviste raccolte con tanta fatica durante l'estate, qualcuno bussò alla porta del formicaio. Chi va là? Sono la cicala, aprite. Oh, ma che sorpresa, signora cicala! Cosa la porta al nostro formicaio? Beh, intanto mi chiedevo, chissà come stanno quelle care e simpatiche formiche. Sì? E poi, a dire il vero, ero un po' preoccupata per voi con questo freddo. Sì? Ah, e poi così casualmente pensavo, chissà se hanno cibo a sufficienza. Oh, la signora cicala si preoccupa del nostro cibo. C'è la neve dappertutto, il cibo non si trova più. Quindi per la fame che sei giunta fino a noi qua giù. Non è mio costume andare a chiederle l'elemosina. Io vorrei soltanto qualche avanzo, qualche briciola. Ma che cosa hai fatto quest'estate mentre noi lavoravamo? Me ne stavo in pace tutto il giorno sopra gli alberi e cantavo. Se hai passato i giorni a cantare, cara signora cicala, ora tu puoi pure ballare fino alla primavera. Se hai passato i giorni a cantare, cara signora cicala, ora tu puoi pure ballare. Tenne da qua.